Giardino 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 Viola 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 Cravatta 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 Speranza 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 Righello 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 Scrivi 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 Zio, Manzo, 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 Figlie, Figlie, Figlie. Giardino, Giardino, Viola, Viola, Cravatta, Cravatta, Speranza, Speranza, Grazie, Grazie, Righello, Righello, Scrivi, Scrivi, Zio, Zio, Manzo, Manzo, Figlia, Figlia, Torre, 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 Lento, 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 Coniglio, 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 Maiale, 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 Maiale Caldo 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 Selvaggio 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 Occhio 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 Povero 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 Correre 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 Torre Torre Lento Lento Coniglio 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 Freddo Maiale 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 Caldo Caldo Occhio Selvaggio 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 Occhio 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 Povero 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 Correre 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 Em distinction Occhio Restore Occhio Parlare Buco Buco Di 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 Formica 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 Fiore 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 Padre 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 Contro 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 Forbici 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 Stomaco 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 Piatto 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 Parlare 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 Buco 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 Di Di B Mit We Formica Le Di Formica Formica Fiore Fiore Padre Padre Contro Contro Gamba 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 Colore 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 Palestra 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 saltare il petto il petto il petto bella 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 colpire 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 tenere rompere vedere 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 gamba gamba colore colore palestra palestra saltare saltare il petto il petto il petto bella bella colpire colpire tenere tenere o rompere o rompere vedere vedere segreto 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 lieto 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 brutto brutto imparare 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 taglio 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 asciutto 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 latte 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 arrendere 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 friggere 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 camicia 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 lieto brutto imparare taglio asciutto latte rendere friggere friggere camicia camicia abbaiare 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 tutti e due tutti e due tutti e due finire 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 conoscere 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 corto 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 squillare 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 leone Leone Pepe Odiare Dispessore Abbaiare Abbaiare Tutti e due Finire Finire Conoscere Conoscere Corto Corto Squillare Squillare Leone Leone Pepe Pepe Odiare Odiare Dispessore Dispessore Foresta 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 Vittoria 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 Infornare Trova Trova Lavoro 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 Dai Dai un'occhiata Dai un'occhiata Leggere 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 Mettere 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 Dopo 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 Trasportare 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 Foresta Foresta Vittoria Vittoria Infornare Infornare Trova Trova Lavoro Lavoro Mettere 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 Dopo Dopo Trasportare Trasportare Pazzo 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 Interruttore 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 Gatto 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 Dente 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 Tanti Inviare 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 Lavaggio Femmina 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 Porta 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 Pazzo Pazzo Interruttore Interruttore Gatto Gatto Sandwich Sandwich Dente Dente Contanti Contanti Inviare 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 Lavaggio Lavaggio Femmina Semmina Semmina Porta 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 Avere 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 Orologio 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 Pranzo Pallavolo Passaggio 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 Dito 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 Vecchio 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 Presto Veloce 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 Aspettare Aspettare Avere Avere Orologio Orologio Pranzo Pranzo Pallavolo Pallavolo Passaggio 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 Dito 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 Pallavolo Presto Veloce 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 Aspettare Aspettare Cane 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 Dormire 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 Volpe Volpe Piede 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 Amore Capire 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 Pantaloni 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 Matita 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 Sognare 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 Gomito Cane Cane Dormire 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 Volpe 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 Piede Piede Amore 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 Capire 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 L'amore Humore Molpe A Amore Dean Scorsi Harmonie Signore gomito presto calcio calcio riempire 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 assente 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 viaggio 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 nonna contare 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 caramella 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 Dare. Presto. Presto. Calcio. Calcio. Riempire. Riempire. Assente. Assente. Viaggio. Viaggio. Nonna. Nonna. Contare. Contare. Caramella. Caramella. Partire. Partire. Dare. Dare. Tirare. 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 Raccogliere. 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 Patata. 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 Insegnare. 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 Molto. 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 Ouse. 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 Fumant. Fumo. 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 A buon mercato. A buon mercato. A buon mercato. A buon mercato. Braccio. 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 Dado. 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 Tirare. Tirare. Raccogliere. Raccogliere. Patata. Patata. Insegnare. Insegnare. Molto. Molto. Uso. Uso. Fumo. Fumo. A buon mercato. A buon mercato. Braccio. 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 Dado. Dado. Morire. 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 Barbiere. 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 attraverso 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 cibo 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 partenzeriore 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 invitare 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 messaggio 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 assetato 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 orecchio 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 morire Morire Umano Umano Barbiere Barbiere Attraverso Attraverso Cibo Cibo Parte inferiore Parte inferiore Invitare Invitare Messaggio Messaggio Assetato Assetato Orecchio Orecchio Ciotola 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 Lezione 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 Arrabbiato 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 Fresco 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 Arrivo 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 Debole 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 Pensare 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 Topo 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 Tartaruc Torto Torto Tartaruga Torto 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 ciotola lezione lezione arrabbiato arrabbiato fresco fresco arrivo arrivo debole debole chiamata chiamata pensare pensare topo topo tartaruga tartaruga mostrare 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 e-sport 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 moneta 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 pulito pulito pieno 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 triste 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 tecquino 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 orso orso spingere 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 muscolo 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 Mostrare Mostrare Gli sport Gli sport Moneta Moneta Pulito Pieno Pieno Triste Triste Tacquino Tacquino Orso Orso Spingere Spingere Muscolo Muscolo Menzogna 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 Penne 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 Affamato Affamato Lungo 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 Male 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 windere Conservare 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 PASTO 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 GRIGIO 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 OTTENERE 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 ORGGLIO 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 MENZOGNA MENZOGNA PELE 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 AFFAMATO AFFAMATO LUNGO LUNGO MALE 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 CONSERVARE CONSERVARE PASTO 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 GRIGIO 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 OTTENERE OTTENERE Orgoglio Orgoglio Immagine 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 Ascolta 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 Mnipote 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 Farfalla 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 Vivere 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 Risposta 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 Giocare Giocare Sicar Scarpe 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 sorriso, sorridere immagine immagine ascolta nipote farfalla vivere vivere risposta risposta delfino giocare giocare scarpe scarpe sorriso sorridere sorriso sorridere aiuto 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 post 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 venire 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 capra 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 mano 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 zanziara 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 riso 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 rana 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 sposare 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 Aiuto Aiuto Studia Studia Posta Posta Venire Capra Capra Mano Mano Zanzara Zanzara Riso Riso Rana Rana Sposare Sposare Ancora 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 Pollo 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 Costoso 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 Paura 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 Hanagra Hanagra Mela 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 Pollo Aspro Piangere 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 Chiaro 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 Madre Madre Ancora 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 Pollo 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 Costoso costoso paura hamletra hamletra mela aspro piangere piangere chiaro chiaro madre madre serratura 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 cantare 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 poliziotto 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 maiale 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 libro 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 dentista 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 memoria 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 acquistare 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 Ridere Uovo Uovo Serratura Cantare Poliziotto Maiale Maiale Libro Libro Dentista Dentista Memoria Memoria Acquistare Acquistare Ridere Uovo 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 Nel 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 Verdura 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 Elefante Pagare Pagare Valle Prima colazione Prima colazione Prima colazione Prima colazione Abiti Abiti Scrivania Scrivania Marrone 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 Nel Nel Verdura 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 Elefante Elefante Pagare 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 Abiti Sopra Scrivania Marrone Marrone Blu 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 Giacca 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 Pane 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 Fortuna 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 Gioia Gioia Coppia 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 chiedere ponte ponte prendere prendere blu giacca giacca pane pane fortuna cena cena gioia gioia coppia coppia chiedere chiedere ponte ponte prendere prendere tesoro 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 bomba marmellata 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 giallo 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 capo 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 naso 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 esame esame perdere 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 dipingere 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 modificare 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 Modificare. Tesoro. Tesoro. Bomba. Bomba. Marmellata. Marmellata. Giallo. Giallo. Capo. Capo. Naso. Naso. Esame. Esame. Perdere. Perdere. Dipingere. Dipingere. Modificare. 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 Godere. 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 Mossa. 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 Serpente. Serpente. Turno. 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 bisogno stivali stivali famiglia famiglia prima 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 facile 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 parimento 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 godere godere mossa mossa serpente serpente turno bisogno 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 stivali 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 famiglia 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 prima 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 facile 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 pavimento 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 restare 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 spazzola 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 dire grande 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 aula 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 grido grido aquilone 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 camminare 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 forte forte alluno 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 restare restare spazzola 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 dire dire grande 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 e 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 grido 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 aquilone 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 camminare camminare forte forte allunno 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 coraggioso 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 Programma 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 Destra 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 Osso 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 Mucca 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 Sedersi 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 Viso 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 Ventoso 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 Pompiere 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 Coraggioso Coraggioso Programma Programma Destra Destra Osso Osso Mucca Mucca Sedersi Sedersi Viso Viso Insegnante Insegnante Ventoso Ventoso Pompiere Pompiere Fermare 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 Tempo meteorologico Bicicletta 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 Notare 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 Collo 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 Pesce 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 Uccidere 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 Ufficiale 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 Amaro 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 Gesso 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 Fermare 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Uccidere Уccidere Ufficiale Ufficiale Amaro Amaro Gesso Gesso Preoccupazione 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 Zucchero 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 Autunno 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 Adesso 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 Dolce Appena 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 Coltello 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 Cucinare. Costa. Preoccupazione. Preoccupazione. Zucchero. Zucchero. Autunno. Adesso. Adesso. Dolce. Dolce. Appena. Appena. Coltello. Coltello. Vivo. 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 Cucinare. Cucinare. Costa. Costa. Acquila. Aquila. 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 Lode. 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 Provare. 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 Zia. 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 Arretrato. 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 mucca figlio figlio difficile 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 solo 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 verde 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 aquila aquila lode lode provare provare zia zia arretrato arretrato bocca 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 figlio figlio difficile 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 solo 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 verde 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 vendere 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 dito dito del piede dito del piede dito del piede tavolo cray cavallo ginocchio ginocchio guidare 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 passo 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 nuvoloso nuvoloso corpo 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 trigione trigione punto punto vendere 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 dito del piede dito del piede cavallo cavallo ginocchio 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 guidare guidare passo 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 nuvoloso nuvoloso corpo corpo trigione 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 punto punto spiacente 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 scusa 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 bagnato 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 infermiera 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 Giù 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 Danza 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 Indossare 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 Giovane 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 Il giro Il giro Il giro Il giro Spiacente Spiacente Scusa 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 Bollire Bollire Bagnato Bagnato Infermiera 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 Giù Giù Danza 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 Indossare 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 Giovane Giovane Il giro Il giro Il giro Riposo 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 Pollice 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 Tritare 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 Insieme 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 Forchetta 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 Magro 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 Cucina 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 Catturare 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 Cappello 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 Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Riposo Riposo Pollice Pollice Tritare Tritare Insieme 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 Forchetta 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 Magro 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 Cucina Cucina Catturare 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 Cappello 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 crescere caccia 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 gonna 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 guardia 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 disegnare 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 Disegnare. Disegnare. Bere. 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 Spalla. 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 Volere. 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 Su. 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 Enorme. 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 Crescere. Crescere. Caccia. Caccia. Gonna. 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 Guardia. Guardia. Disegnare. Disegnare. Bere. Bere. Spalla. Spalla. Volere. Volere. Su Su Enorme Enorme Mangiare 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 Animale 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 Sporco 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 Genitori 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 Medico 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 In Giro In Giro In Giro In Giro In Giro Colla Sedia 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 Votazione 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 Piace Mangiare Mangiare Animale Animale Sporco Sporco Genitura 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 Medico Medico In giro In giro Colla Colla Sedia Sedia Votazione Votazione Piace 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 Soffio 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 Basso Visita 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 Seguire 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 Palcoscenico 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 Astuccio Astuccio Acqua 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 Nero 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 Sangue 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 dietro Ad dietro Ad dietro Ad Soffio Soffio Basso Basso Visita Visita Seguire Seguire Palcoscenico Astuccio Acqua Nero Nero Sangue Sangue Dietro a Dietro a Alto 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 Nanna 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 Punto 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 Olare Volare Calzini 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 Guarda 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 Pisello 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 Malato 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 Romanzo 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 Amico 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 Nonno Nonno Punto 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 Volare Volare Retiro conno Calzini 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 Palzini Guarda Guarda Pisello Pisello Malato Malato Romanzo Romanzo Amico Amico Gomna per cancellare Gomna per cancellare Gomna per cancellare Gomna per cancellare Indietro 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 Presente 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 Bene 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 Fabbrica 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 Borsa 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 RACCONTARE EROE EROE Prendere in prestito Prendere in prestito PICCOLO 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 GOMMA PER CANCELLARE INDIETRO INDIETRO PRESENTE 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 BENE BENE FABBRICA BORSA FABBRICA BORSA BORSA RACCONTARE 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 PICCOLO PICCOLO PICCOLO